5, 4, 3, 2, 1, vai, 50, ritarda tanto, destra 3 più, tieni, tardala tanto e destra 4, 4, chiude 3, occhio all'appoggio qui, per, sinistra 4 meno, in destra 3, per, sinistra 4, in, taglia destra 3, tieni, lunga, 30, su in cima, sinistra 3 più, in, taglia destra C, Oh no no no, cazzo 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 cazzo, madonna santa